L'attuale pista ciclabile diventerà ad unico senso di marcia, mentre nella direzione opposta le biciclette percorreranno il vialetto dei passeggi incrociandosi con i pedoni. È la soluzione messa a punto dal comune per regolamentare il passaggio di chi va a piedi e chi va in bici ai lati di Viale Vittorio Veneto. Innanzitutto abbiamo trovato una soluzione, sicuramente questa è una cosa sicuramente positiva. C'era una serie di limiti rappresentati dal rispetto della normativa che definiva in maniera puntuale e precisa le dimensioni che una pista ciclabile deve avere. Partiamo dal presupposto che l'attuale pista ciclabile ha una dimensione di 2,30 m e sono assolutamente insufficienti rispetto al limite posto dalla normativa dove prevede una dimensione minima di 2,50 m. Allora, come l'abbiamo risolto? L'attuale pista ciclabile avrà un'unica direzione con una dimensione di 1,50 m nella fascia centrale, lasciando margini di sicurezza alle fasce laterali, e avrà una direzione unica che parte, per far dare l'idea, da San Tommaso, da Treviso verso Vilorba, verso Conegliano. Quella sarà la direzione. Nell'attuale viale pedonale ci sarà una promiscuità che deriva dal fatto che una parte del viale verrà riservato ai pedoni e una parte verrà riservata ai ciclisti nella direzione opposta della pista che citavo prima. Pertanto in questo modo qua metteremo maggiormente in sicurezza l'attuale pista ciclabile e verrà garantito uno spazio di maggiore sicurezza anche per i pedoni che percorrono l'attuale viale. L'altro rettifilo prospiciente alla palestra CONI continuerà ad essere percorso insieme da 2 ruote e pedoni. Il nuovo assetto, avviato nel giro di alcuni giorni, sarà sperimentato all'incirca fino a fine anno. In questo periodo non verranno affibbiate multe. I vigili urbani faranno opera di informazione nei confronti dei cittadini, come ad esempio fatto per le ZTL del centro storico. Dopodiché, salvo modifiche, i tracciati diventeranno definitivi e chi li imboccherà contromano verrà ovviamente sanzionato, come ribadisce il vice sindaco Roberto Grigoletto. Abbiamo deciso di risolvere un problema generato da una scelta scellerata compiuta 20 anni fa, precisamente nell'ottobre del 96 dalla prima giunta Gentilini. Una pista assolutamente pericolosa, impraticabile, inutile, che chiede di essere rivista e rifatta per consentire ai pedoni ma anche ai ciclisti con pari dignità di potersi muovere in sicurezza in una direzione e anche nell'altra. Noi abbiamo preparato un progetto, però visto che ci sono voluti 20 anni perché la Lega si decidesse a... no, li faccio solo questa. Riparto dal progetto. Sì, un progetto. Okay. Abbiamo messo a punto un progetto sul quale però vorremmo attuare una sperimentazione. Mi spiego meglio, vorremmo cioè vedere la praticabilità, vista la situazione molto complicata a livello ciclovialistico della zona, vedere la praticabilità insieme a chi quella pista la fruisce ogni giorno, quindi ciclisti e pedoni. E quindi per qualche mese proveremo a vedere se la soluzione che abbiamo in mente può essere la soluzione giusta. Sicuramente quel manufatto, quella che impropriamente, come giustamente dice la FIAB, viene chiamata pista ciclabile, verrà assolutamente messa in sicurezza. E poi vedremo insieme con i cittadini che la usufruiscono quale soluzione definitiva adottare. Comunque entro quest'anno, entro dicembre, arriveremo a una soluzione definitiva di un problema ventennale. Le sanzioni già comminate nei giorni scorsi ai ciclisti sorpresi a correre lungo i vialetti pedonali intanto sono state annullate. L'amministrazione ha scelto così di autotutelarsi poiché ad un esame più approfondito è emerso che la normativa comunale in merito era carente. All'epoca, ad esempio, non era stata emessa un'ordinanza per la segnaletica e la pista ciclabile risulta irregolare, è larga 2,30 m anziché i 2,50 m previsti per il duplice senso di marcia. Intervenire sull'attuale percorso ciclabile? Impossibile, assicura Grigoletto.
Smantellare la pista attuale significherebbe spendere tanti soldi quanti ce ne sono voluti per farla. Sinceramente pagare il doppio per un prodotto così squallido e pericoloso è assurdo, è sprecare i soldi dei cittadini. Casugana è fiduciosa di aver trovato una strategia per garantire la convivenza e la sicurezza sia di chi cammina sia di chi si muove in bicicletta. Quanto a questi ultimi, tuttavia, il sindaco Giovanni Manildo ribadisce che verranno intensificati i controlli contro i maleducati o gli spericolati, soprattutto per l'uso delle luci la sera e per il rispetto del codice della strada.